Le violenze che sono fatte alle donne sono violenze ai diritti umani, perché abbiamo delle diverse convenzioni internazionali che parlano dei diritti umani di una maniera non specifica sulle donne, però le donne sono esseri umani e quindi dobbiamo anche proteggerle con queste convenzioni internazionali e quindi non rispettare i diritti delle donne e non rispettare i diritti umani che sono delle convenzioni internazionali. Per un reato così grave e così diffuso non basta una giornata di mobilitazione, occorre un impegno di tutti e a tutti i livelli. Ci sono diversi mezzi per poter farlo. C'è la Convenzione di Istanbul che dà la possibilità agli Stati membri di mettere le diverse azioni politiche per combattere questa violenza alle donne. E le diverse azioni sono veramente importanti perché si tratta di fare la prevenzione e prevenire sempre meglio e quindi la prevenzione è anche l'educazione che si può dare alle diversi luoghi dove la violenza dove ci può essere la violenza. Per esempio la famiglia. La famiglia è molto un luogo dove le violenze alle donne è molto importante. Quindi la prevenzione è molto importante. La seconda è anche la penalizzazione. La giustizia ha un ruolo molto importante sul campo della violenza alle donne. Abbiamo per esempio, io sono belga, e in Belgio abbiamo visto che le domande che sono fatte, le cause che sono fatte sulle violenze alle donne non sono trattate della giustizia e quindi quando c'è l'impunità sulla questione delle violenze alle donne è una forma di lasciare fare le violenze alle donne. Quindi lottare contro l'impunità è anche molto importante. Parliamo sempre della violenza alle donne con le donne, però quelle che agiscono sulla violenza sono gli uomini e quindi è importante lavorare sulle auteurs di violenza per poter non convincerli, però garantire che non utilizzano questo mezzo di esprimere le loro difficoltà. E quindi una cosa molto importante è anche prendere in conto questa situazione degli uomini che sono autori di queste violenze. In aiuto alle associazioni che in Toscana sostengono le donne vittime di violenza è arrivata la campagna di Unicoop Firenze insieme alle cooperative di consumo del distretto tirrenico, una raccolta fondi e la diffusione sugli scontrini in tutti i negozi e nei servizi igienici del 1522, numero unico anti-stalker. Questa è la spilla che trovate sul petto di ogni cassiere e di ogni cassiera. Ed è la stessa comunicazione che potrete trovare in tutti i bagni dei punti vendita Coop-Fi, ovunque, camminando, comprando il pane, comprando l'olio. Questo è il messaggio che diamo. Hai bisogno di una mano? Rivolgiti a questo numero voluto dalla Presidenza del Consiglio dei Ministri. La raccolta fondi, che ha visto protagonisti i consumatori con le loro scelte, ha permesso di raccogliere 80.000 euro, poi suddivisi tra i 22 centri antiviolenza della regione, che li destineranno alle attività più urgenti per le donne vittime di violenza.